è stato il campo Marullo di Visconti, il teatro della sfida valevole per la 21esima giornata del campione di terza categoria siciliana. Per il girone messinese l'SC Sicilia ospitava la Real Zancle, padroni di casa che possono ancora sperare in delle flebili speranze per la vittoria del campionato, ospiti che sono costretti a vincere per poter agguantare un posto per le fasi playoff. Gli 11 scelti da mister Creazzo li andiamo a vedere con l'ausilio delle nostre formazioni e vedono Lucchesi tra i pali, linea 4 formata da Arena, Cariolo, Sottile e Mancuso. A centrocampo giranno Santoro e Billè, dietro le tre mezze punte Antero, Cosmin e Alessi che sostengono l'inquadrato, Mirko Alessio Centorrino, bomber della squadra. Quindi siamo già passati a raccontarvi del film della gara con l'SC Sicilia che gestirà questo primo possesso insolito completino rosa fluo. Qui Mancuso cicchia il pallone, lo lascia lì per Venuti che prova a calciare verso la porta difesa da Lucchese, l'ex di giornata Umberto Venuti. Real Zancle sembra averne di più in questa prima frazione di gioco e qui ci prova ancora direttamente a calcio piazzati. Lucchese smanaccia in corner, ci fa vedere ripetutamente a Real Zancle in avanti qui con questo tiro ancora una volta respinto da Lucchese. Poi deve allontanare la difesa della Scuola Calcio Sicilia, era stato Calderone a provare in pensiero Lucchese, ci proverà ancora Venuti partendo come al solito largo da destra e entrando dentro il campo. Dovranno passare 30 minuti per vedere l'SC Sicilia in avanti con questo tentativo dal limite dell'area di rigore di Cosmin e poi con l'azione personale di Alessi, terminata però con un debole destro che diventa facile preda di De Luca. Qui però contropiede della Real Zancle e vede Venuti tutto soli davanti a Lucchesi, prova col mancino di un soffio al lato, spreca il gol del vantaggio Umberto Venuti. Di lì a poco però lo troverà la Real Zancle, complice questo svarione difensivo della difesa della Scuola Calcio Sicilia. Cipriano non perdona e porta la Real Zancle sullo 0-1 quando è il 41esimo minuto di gioco. Regala il primo gol la Scuola Calcio Sicilia. Qui ci prova dalla distanza Franceschino che poi avvierà anche l'azione del 2-0. Palla per Venuti che calcia sotto le gambe di Mancuso, non le vede partire Lucchese e allora raddoppia la formazione della Real Zancle. 0-2 al 46esimo minuto della prima frazione di gioco. Ci aveva provato anche a intervenire Santoro, non riuscendo a deviare la sfera che si insacca inesorabilmente alle spalle di Lucchese. Chiama comunque su alla concentrazione Umberto Venuti che calcerà quest'ultimo pallone del primo tempo. Infatti arriva il duplice fischio del direttore di gara che rimanda le squadre agli spogliatoi. Dovrà trovare le parole giuste mister Creazzo per destare i suoi dal torpore. Dopo una bruttissima prima frazione di gioco torneranno sicuramente con un piglio diverso in campo i ragazzi del presidente Cairoiolo che qui hanno subito un'occasione con Alessi che sventaglia dentro, trova Antero che corre in orizzontale dentro l'area di rigore, prova a liberarsi al tiro ma calcia al lato. Ha avuto un'ottima occasione l'eclettico esterno di mister Creazzo che qui riceve ancora un pallone delizioso da Alessi, va col destro ma calcia alto e si dispera il gol che poteva accorciare le distanze, ma è un'altra SC Sicilia in questo secondo tempo. Qui è ancora Alessi che trova ancora Antero, mette giù il pallone, indica il dischetto il direttore di gara, cartellino giallo per il difensore della Real Zancle che come vediamo dal nostro replay colpisce il pallone con la mano dalla battuta. Il calcio di rigore sarà Cosmin che riuscirà ad accorciare le distanze spiazzando l'estremo difensore della Real Zancle De Luca. Porta frettolosamente il pallone a centrocampo il giovanissimo della formazione di mister Creazzo. Qui ci prova intanto dai 25 metri Billè con questo terribile mancino che termina di poco alto sulla porta difesa da De Luca. Intanto arriva il primo cambio con Centorrino che lascia spazio ad Amato. Sarà Alessi ora ad agire al centro dell'attacco di mister Creazzo e proprio lui dopo pochi istanti a cercare la via della rete con questo destro alla distanza che termina alto. Poi palla dentro sul secondo palo, c'è Sottile tutto solo, non riesce a trovare l'appuntamento col gol il Tyson. SC Sicilia ancora in avanti qui con Amato che prova a mettere dentro, riesce a chiudere la difesa della Real Zancle che però qui sta soffrendo terribilmente. Qui bella azione di Mancuso che entra dentro l'area, mette dentro per Santoro che si gira, decide di fare tutto da solo, sembra persa la palla ma ci mette la punta e batte De Luca sul suo palo per il gol del pareggio e per il tripudio della Scuola Calcio Sicilia. Vanno tutti ad abbracciare il marcatore Achille Santoro che qui con la punta mancina ha sorpreso l'estremo difensore della Real Zancle rimettendo in pari il risultato.
Altro cambio per mister Creazzo con la Manna che prende il posto di Mancuso sul binario mancino e la linea di difesa. Il terzo cambio sarà forzato dall'infortunio di Billè e vedrà entrare Musumeci al suo posto, con Antero che si sposterà nella zona nevralgica del campo. Qui l'ultima occasione è affidata ad Alessi che ci prova col pallonetto al 39esimo minuto del secondo tempo. Ha avuto l'occasione per ribaltarla all'ultimo dei 6 minuti di recupero. Avrà però questa grande occasione la Real Zancle, calcia al lato e arriva il triplice fischio del direttore di gara. È un pareggio comunque molto importante per la Scuola Calcio Sicilia, che così mette in cassaforte i playoff. E allora da Claudio Costanzo per la Wii Sport non resta che ringraziarvi e darvi appuntamento alla prossima settimana. Restate connessi e sfondate il tasto mi piace.